Voi non avete paura dopo tutto quello che è successo che possa tornare tutto quello che è stato? Facciamo anche grave l'oggi. Oh, vedo il buco. Io lo sapevo che non dovevo andare fuori ieri sera, vero Ugo? Oh. Ciao Burgotters, oggi in nuovo video parleremo di coronavirus, alcol, mona, rinascita, storia, Veneto. Ma cambiamoci, andiamo. Oh. Voilà! Che dite, vi è piaciuto l'intro Speedy? Quanto somona! Oggi, domenica 21 giugno, a me testa da Casso ha deciso, dopo una serata che magari era meglio se restavo a casa, perché con queste idee, di fare un giro in una cittadina che è diventata famosa in Veneto pochi mesi fa, ma che in realtà non è famosa per ciò che avete letto, ma per dei motivi che vorrei spiegarvi, che vanno oltre quello che è stato detto. Infatti, ho deciso di andare a Vo Euganeo, che se avete visto i telegiornali negli ultimi mesi, mi sembra che non abbiano parlato di altro, è stata la prima cittadina in Veneto dove hanno riscontrato dei casi di coronavirus, ma che è famosa per un sacco di altri motivi e che oggi vi racconterò. Però, Zdadan, fossi in voi, guarderei il video fino alla fine, perché devo anche trovare delle persone. Chi ha vissuto questo periodo in questa fantastica regione, sono sicuro riconoscerà. Quindi non perdetevi neanche un secondo e guardatelo fino all'ultimo, perché sono sicuro che potrò regalarvi delle emozioni. Nomi che gli altri personaggi, non vi dico altro. Il problema è solo uno al momento. Occhio qua la Parigi-Roubaix. Ma chi sono? È che sono partito da 12 km e li ho fatti già tutti controvento e me ne manca 40 a Voi Mona se va avanti così. Rotta Zoccola e via. Oh, aspetta, di qua un po' il vento a favore, che bello, che bello. Dai vento, gira, dai. Il Brenta Fioi. Ormai lo conoscete. In pratica sei quello che mi sobevuo ieri sera. Occhio, cacca di cavallo. Ma che roba, sembra Jesolo. Pieno di gente ciò che c'ha un topless, ragazzi. Finalmente 2 tette nel mio canale. Incredibile. Non erano piccole. Torno in drio, quasi da tornare in drio. Sì, così dopo non te rivi. Dai Roby, concentrato. Focus sull'obiettivo. Va a Vo. Ti va a Vo. Ti va a Vo. Bravo. Insomma, sì. Senza volerlo ho fatto uno spoiler dei prossimi episodi. Ma guarda questi. Dove siamo? Nel Far West? Salve. Ecco di chi era che merda. Porta ben. Come vedete, in un secondo si passa da una provincia all'altra qua in Veneto. E la prima cosa che mi viene in mente di Padova, a parte la quantità di mona, è lo spritz col gin. Io ormai le città le conosco in base alle caratteristiche dei bar. Sono uno che guarda le cose importanti. Piccola Rotta Zoccola. Non posso più chiamarla Rotta Troia, sennò le tipe si offendono. Siete la roba più bella del mondo, dai. Un po' di ironia. Siamo noi mona, Ma torniamo a noi e al vero motivo di questo video e al fatto che non so se mai arriverò a fine. Non farò mai 130 km con 40 gradi e tutti controvento. Ma che bellezza la campagna veneta, quell'odore del letame che viene su dal campo. Che bello. Dopo aver studiato un po' il viaggio sul Garmin in modo totalmente a caso, come mio solito fare, perché ho deciso di andare a Vo. Quando mesi fa è esploso tutto sto bordello, da buon veneto quale sono e amante della regione più bella d'Italia, sì, so de parte e sono contento, mi ha fatto un po' male il cuore vedere che una cittadina che ha molto da offrire venisse riconosciuta e ricordata per un qualcosa di così tragico, serio e brutto. Guarda la rotta Troia con l'acqua, una rotta doccia. Vabbè, insomma, avevi capito. Giù in discesa qua che sarà l'unica che vedi tutto il giorno. Giù sui manubri, Roby, mettiti a ovetto. Dai che sarai minimo 82. Fammi controllare. 42. Vabbè, più o meno. No, aspetta. No, vabbè. Occhio. Ragazzi, guardate l'harem delle mie ex. Cioè, quante ne ho avute? Ciao piccoline. Che vacche, ragazzi. Qui de Padova poi era il peso. Scherzo, vi ho dato l'anima, l'avete presa a pugni. Ero anche un bravo toso, dai. Ma tornando a noi, innanzitutto Vo è il comune che ha solo 2 lettere nel proprio nome, insieme ad altri 2 o 3 mi pare in Italia. Quindi ha già un record tutto particolare. Inoltre è una città incastonata nel bel mezzo dei Colle Euganei, che di famoso hanno non solo un botto di piste ciclabili e delle pareti di roccia da fare invidia un po' a tutta Italia, dai, ma anche per avere un botto di cantine con tanto di degustazioni di vini buonissimi. E vi pare che sceglievo città a caso? Assomiglia a Semo, o Gazzo. Ma gli abitanti di Gazzo si chiamano Gazzoni e le tipe Gazzelle, Gazzette, vabbè. Ma non solo, tant'è che nelle vicinanze di Vo si può trovare la piscina più profonda del mondo, l'Ivisi, dove penso facciano delle immersioni sub da fuori di testa. Poi i sub diranno: sì, manca ti deve per aria con lo snowboard. Ecco, capio mima? Mi per aria respiro, ti sotto no? Vabbè. E l'area che viene delineata da Vo, Montegrotto e Abano delimita l'area termale più grande d'Europa. E mino Vo hai terme da non so quanto, ne avrei veramente bisogno. Con Amona magari. Al manco vedo docciappe. Io ve l'avevo detto che dove c'è una chiesa c'è l'acqua, vero?
Sì. È anche vero che mi avete consigliato i cimiteri e non avete torto. Che se l'acqua buona anche là, non si è santa, ma si è morta. Sempre acqua sì. La cosa bella di questo giro di oggi è che il mio cuore e i miei polmoni ringraziano il fatto che non ci sia salita da fare. Nonostante stia andando vicino ai Colli Euganei, teoricamente, se ho ben studiato, non dovrei aver pensieri di altitudine. Pa' una volta, così, siamo a mancamento. Che in Veneto se quello che mi sento ogni volta in salita. Non è possibile, dai, cos'è? Un segno premonitore per dopo. Però, fossi in voi, mi iscriverei al canale qui sotto, cliccando su iscriviti e attivando la campanellina, perché ho studiato un percorso che farò in uno dei prossimi video, dove praticamente andrò solo in su. Quindi se volete vedermi morire e non perdervi la notifica di quando succederà, iscrivetevi, Dai, Tosi, dai. E qua dove vo? Dove vo? Di qua. No, 100% sbagliato. Fuori rotta. Perché me mamma mi ha fatto con cucco così, ma con zero senso d'orientamento. Cos'è dura, Piccola Villier mia, ti ho portato in pianura, al mare e in osteria, al mare e in aperta campagna, è anche ora che ti porti in montagna. Adesso dico io, ma quanto spacco! Lo so. Che magari uno può pensare che me le penso e me le studio a casa. No, sono proprio mona de natura. Così mi ha fatto mia mamma. Ciao Lia. Ha ancora il telefono, quello con i pulsanti, con le lettere grandi così. Non riuscirà mai a vedere un video. Perché c'è gente in moto che si ferma e mi saluta? Ho perso qualcosa? Guarda che occhio che abbiamo. Ciao. È il mitico. Grazie, che carini. Da Bassano fino a qui. No, devo andare a Vo. Manca tanto? No. È che dopo devo tornare. Ah, ma che bello. Sono sempre inaspettate ste robe, però fa sempre piacere, Attenzione, si esce dalla ciclabile, piccola rotatoria. Aggressivo in entrata di curva. Giù il ginocchio, Roby. Bravo. Come fuori rotta. No, bravo. Che meraviglia di strade, però. È vero che è pieno di ciclabili. Magari l'avete intravisto dal video. E stradine di campagna dove non passa un'anima, Salve. Ciao. Vabbè, magari un'anima ogni tanto. E guardate che bellezza. Campi de grano. Come non detto, ragazzi, distese de vin. Vin dappertutto, anche qua. Vin, distese de vin. Che bello sentirsi a casa ovunque vai. Basta un campo in Veneto. Rotta Troia aggressiva, rotta zoccola, scusate, e tac. Ragazzi, è di scioltezza assoluta, senza neanche far fatica. Siamo a Vo e la prima cosa che vedo a Vo è un graspo de uva. Vo, città del vino e della trachite. Non a caso, non sbaglio mai meta, Ma oltre a questo, Vo è diventata famosa, personalmente parlando, per la reazione che hanno avuto i cittadini all'epidemia, che non è stata cosa da tutti. E a me ha scaturito una sorta di leggerezza e spensieratezza che in quel periodo ci voleva. Prima di tutto, andiamo a chiedere a degli abitanti a caso cosa ne pensano. Scusate ragazzi, ma voi non avete paura dopo tutto quello che è successo che possa tornare tutto quello che è stato? Ma no, noi abbiamo l'alcol che ci protegge. Come sei che te hai detto? Noi abbiamo l'alcol che ci protegge. Io questi tre li ho già visti da qualche parte. Sembra che proprio da qua, da Vo Euganeo, ci sono due anziani che sono affetti da coronavirus. Siete preoccupati? Ma no, noi abbiamo l'alcol che ci protegge. Ragazzi, salute alla vostra. Evviva! E adesso vi racconterò chi sono questi tre. Miki, Luca, Damiano. Grandi. Guarda qua. Ragazzi, è stato un piacere, vi ringrazio, vi lascio dove vi ho trovato, per caso poi, e grazie ancora di tutto. Ciao belli, ciao. Quindi ragazzi, se capitate a Vo Euganeo, andate alla nuova locanda al sole, perché è famosa anche per loro tre, e adesso ve la racconto. In pratica, quei tre ragazzi lì sono diventati, tra virgolette, virali per la frase che hanno detto a me. Ma cosa penso io di tutto ciò? Penso che in un periodo come quello che hanno vissuto loro, quando gli è stata fatta quella domanda, ovvero se erano preoccupati della situazione, e pensateci bene, era ancora febbraio, bene o male nessuno sapeva cosa poteva succedere e nessuno si aspettava tutto sto casino, e soprattutto non pensavo ad andare in salita. Maria Vergine. La loro risposta alla giornalista, che in un primo momento poteva sembrare così leggera e ironica, ha donato alle persone come me un momento spensierato, che in una situazione simile all'inizio di una pandemia mondiale, no salita, no, nessuno poteva aspettarsi che avesse avuto quei risvolti. E vedere tre ragazzi giovani rispondere in una maniera così pulita, così simpatica, così divertente ad una situazione che non credevano potesse essere così grave, come ognuno di noi, non ha fatto altro che alleggerire di un po' tutto sto macello. Siamo stati bombardati di bollettini dei morti giornalmente. Quello che io credo è che, in piedi su pedali, Roby, spingi a tutta qua. Dove Vetto sta sentato, manca 60 km, ritorna a casa. È che ci fosse davvero bisogno di qualcuno che potesse alleggerire una situazione così drammatica. E dove può succedere tutto ciò? Solo in Veneto, in mezzo ai vigni ovviamente. Ma come in su? Avevo detto che non c'è la salita nel percorso, e dopo 3 spritz. Ma siamo matti. Oddio. No. Dai che spiana lì. Dai che c'è la mona. Ti prego, dimmi di sì. È il momento. Dopo 3 spritz e in salita piena. Roby Segan. Eccolo. No. Eccolo. No.
Eccolo! Minchia. Peter, arrivo, non so colpa. Quei 3 ragazzi che alla fine sono esattamente come me, non d'età, hanno restituito un piccolo attimo di normalità e in quella situazione non è assolutamente da sottovalutare. Attenzione, curva qua a sinistra, giù ginocchio. Arrabbiata uno. Giarin. Basta salita. Che bello. Ovviamente fuori rotta. Discesa, attenzione, giù sui manubri subito. Dai tutto qua, Roby, che è la tua. Attento al Giarin. Curva a sinistra, gasato. Oddio. Dai, questa S. Attento alle buche. No, addosso. Giarin. No, gravel. E qua dove sono finito? Vabbè, facciamo anche gravel oggi, ragazzi. Strade bianche, quasi finita. Sì, ma non possono mettermelo alla fine di una curva. Come fuori rotta? Beh, chiaro, sono dentro casa di uno. Ehi, dai, dopo essere stato quasi sbranato da un can giù per la strada della morte. Ma Garmin, io ti ho detto che non ho una mountain bike, come scendere ad agio. Ma dove cazzo devi andare? Ben. Bello con la bici da corsa, ruote fine. Ma veramente? Ma che tracciato ho tracciato? Ti prego, fammi uscire da qualche parte che mi sembra di essere in Costa Rica. Come quella volta là che mi sono perso con la Jeep. Sai se devo tornare su qua? Torno su domani mattina. Maria santa, attenzione, la lasci andare. Trovi voi altri con le ruotine fine. E Roby, dove cazzo sito? Come vedete con la bici da corsa si può andare ovunque. Grazie Garmin di avermi mandato dove ovviamente non si poteva, però esperienza anche questa. Infatti sto preparando al futuro. Vediamo se qualcuno di voi indovina. Va ben tutto però ragazzi, finirà anche qua lo sterà. Eccolo, vedo il buco, vedo la luce, l'asfalto. Io che volevo godermi una discesa. Sì, go e bike e trema ancora. Io credo fermamente che siamo noi stessi a dare importanza alle cose. Sì, è vero, ci sono delle cose più importanti di altre, ma siamo noi a decidere le priorità e soprattutto la loro pesantezza. In quel caso, in quel momento storico, c'era sì da fare attenzione, come abbiamo fatto, ma anche da renderci conto che la normalità doveva rimanere. Infatti, cercate di ricordare Vouganeo non per quello che è stato, ma per i vini, per le degustazioni, per le piste ciclabili, per gli agriturismi, per i ristoranti, per la festa dell'uva, che è un evento incredibile, una sorta di carnevale con i carri, ma dove i carri presenti sono ricoperti di chicchi d'uva bianca e rossa. Pazzesco, cose importanti sono queste e non quello che volevano far apparire alle persone. Tant'è che è il paese che ha gestito meglio un'emergenza in tutto il Veneto. Ma soprattutto ricordatevi di Vo per le persone che lo abitano, perché gente così non si trova da tutte le parti, solo in Veneto. Ma sì, magari anche altrove, ma in una percentuale minore. Noi siamo Mona, siamo Semi, ma abbiamo sempre avuto la testa sulle spalle e quello che facciamo lo facciamo sempre con il cuore. Siamo gente semplice a cui piace la vita e non si mia da tutti, tipo seguire a strada con te sbai de continuo vuol dire che non stai attento dove stai andando, ma che ti piace perderti. Ecco, questo mi una testa da cazzo. Che poi sono consapevole di essere un amante dello sport, un amante dello snowboard, della neve fresca, della fotografia, sarebbe anche tornare a lavorare, delle feste con gli amici, degli aperitivi, perché no? E vabbè, sì dai, mi piace anche la Mona, come faccio a dir di no? Che poi io volevo bere uno spritz e ne ho bevuti 3, volevo fermarmi un'oretta e me ne sono fermate 2. Ho cercato in tutti i modi di pagare, ma il tipo della locanda al sole non ha voluto sentire ragioni in cambio di dove andare a mangiare a Bassano. Sappi che avanzi da bere. Siamo fatti così, siamo belli perché spontanei e poi perché sparemo un sacco di cassate. Adesso però magari torniamo a casa, no? Ogni volta col buio te saremo gasato qua nel sottopasso. Beh, dovevo farlo. Attenzione, come se fossi in montagna con i miei amici skier. Schiva paletti, ma che roba, occio! Che drago che sarai anche con gli sci. Per fortuna che non arriveremo mai a 100.000 iscritti. Ciao. Tanto per cambiare tramonto anche stasera. Ma va che bellezza, ragazzi. Che luce c'è. Va che robetta. La campagna veneta. Quell'odore di merda che viene su. Oh, Cittadella. La città mi è tanto cara. Quasi quasi vado a bere una birra al Cetra. Però aspetta. Chiediamo il parere del mio coach. Albi, posso andare a bere una birra al Cetra dopo 111 km e a 20 da casa? Cosa dici? Cosa vuoi che ti dica? Tanto ormai sono arrivato alla conclusione che tu vai in bici solo per bere più birra. Secondo me no, tanto so già che la bevi. Cheers. Lo sapevo che diceva così. Non pensa mai a me. E invece Emil cosa ne pensa? Lo so che può regalarmi soddisfazioni. Emil, posso andare a bere una birretta al Cetra? Certo. Ecco, manco uno de normale. No dai, non arrivo più a casa. E come dice i vecchiotti, non arriva mai sabo, se no. A volte sono veramente fiero di me stesso. Sembrano i discorsi di un alcolista. No ragazzi, no. Pronto, troia finale. E da un incredibile tramonto, il solito, di Bassano del Grappa, vi invito a seguirmi su Instagram, questo qui, per interagire con me attraverso le storie e soprattutto per dare un'occhiata al mio lavoro, che è il fotografo, o che almeno era, perché se va avanti così, boh. E date un'occhiata a Strava, mi trovate cercando Roby Bragotto. Se volete vedere il percorso di oggi e il fatto che non ho mentito, e infatti sono finito. Guardate come si vede il tramonto con gli occhiali Oakley. Non funzionerà mai sta roba, è incredibile.
sei tutto più bello, te credo, vedo doppio. E vi ricordo inoltre che qui sotto in descrizione trovate tutti i link di tutti i prodotti che uso e un sacco di info utili. Spesso mi fate delle domande, ma trovate tutto qui sotto. E cliccate sul link della bici, come dei pazzi. Ma soprattutto, e voilà! Ricordate di essere sempre voi stessi e di non cambiare mai, perché in questo modo troverete sempre delle persone sincere che vi apprezzeranno per quello che siete realmente. Ma da dove mi viene fuori ste robe? E ci si vede alla prossima. Che non so quando sarà perché non lavoro più da troppo tempo e ho bisogno di trovare qualcosa da fare per sopravvivere. E tanto questa descrizione trovate il link per fare delle donazioni se volete supportare il canale. Senza impegno. Grazie ancora a tutti ragazzi. Ciao! Wow! Guarda, tutti liquidi inutili, neanche una birra. Andiamo a bere, va.